Il lavaggio sta proseguendo, 20 minuti sta proseguendo il lavaggio. Visto che il lavaggio è talmente schiumoso oggi, visto che questo è un lavaggio super schiumoso visto che questo è il lavaggio schiumoso che sto proseguendo, di questo sta proseguendo il lavaggio, visto come è super schiumoso oggi il lavaggio, visto il stendino già preparato, visto oggi il lavaggio è schiumoso, l'avevo lavato a mano, come vedete l'avevo lavato proprio a mano nel lavandino. Oggi ho pulito la lavatrice oggi, visto cassetto perfettamente immacolato, quindi io ho pulito il cassetto, anche il filtro di scarico, ho pulito la lavatrice, ho pulito anche il filtro di scarico, oggi ho montato il coperchio posteriore della lavatrice, era pieno, proprio impolverato, era davvero impolverato. Faccio vedere che straccio ho utilizzato. Questo qui abbiamo utilizzato, visto l'acido citrico è finito, visto l'ho finito tutto, ho usato un acido citrico, io ho fatto un lavaggio a vuoto a 95 gradi, qui a 95 gradi ho utilizzato 95 gradi dell'acido, ho usato un prodotto, vi faccio vedere quale prodotto ho utilizzato. Allora il prodotto ho utilizzato questo qui, Vertical Care, quello Drago si chiama, ho anche usato quello lì, anche quelli per il cesso, per i water, oppure quello lì, tranne quello l'ho finito tutto. Ecco, adesso siamo arrivati al momento dello scarico. Siamo arrivati al momento dello scarico. Questo vediamo che cosa combina. Alla prima centrifuga si sbilancia oppure no. Se centrifugherà, se si sbilancerà, quindi segui una centrifuga intermedia, la dovrà inseguire. Per me sì, la inseguirà. Quindi adesso sta caricando ancora acqua, visto che il cantino si è gonfiato, visto per colpa che sta soffiando l'aria, visto il cantino si è gonfiato, vedi, è poca roba, non sbilancia, con poca roba non deve sbilanciare mai, alcune volte con poca roba sì che sbilancia lo stesso anche con poca roba, visto, tra un po' inizia a centrifugare, visto, dopo tra un po' inizia a fare la prima centrifuga intermedia, inizia a fare, visto come fa parte dei sciacqui, visto adesso non vuole centrifugare, visto che si è gonfiato, quindi adesso sta proseguendo e non centrifuga più, visto la temperatura si è tolto, e quando inizia a centrifugare, pronti, 2, 1, visto che non hai seguito la centrifuga, visto che non hai seguito la centrifuga, che nel programma questo non esegue le centrifughe intermedie tra un risciacquo e l'altro, però non esegue le centrifughe intermedie, ma tra un risciacquo e l'altro, visto che non ha fatto la centrifuga, visto che non ha centrifugato, visto che in questo programma non si comporta fare le centrifughe intermedie, in quel programma lì, visto si è tolto la schiuma, vedete, Sony fa tanta schiuma che se ne metto poco ne fa schiuma lo stesso, non doveva fare schiuma, dopo caricherà Metal Blu, visto all'interno della guarnizione è rimasto un po' di schiumetta, visto che in questo programma non esegue le centrifughe per intermedie tra un risciacquo e l'altro, per me fare a livello un po' alto,
fare un livello un po' alto che arriva fino qua, però no, arriva fino là, ma adesso no. Con Bianchi aveva fatto livelli alti quando ancora una volta quando stavo qua stavo dando una ripassatina, quindi non faceva lavaggio, visto caricherà metà blu carica, però un livello un po' alto, caricherà metà blu caricherà metà blu, caricherà il blu intero pieno di acqua. Per me caricherà lo blu intero. Ah no, visto arrivava fino qua, visto il livello è un po' alto, è un po' altissimo il livello. Poi vedete il livello è un po' alto, il livello è un po' altissimo il livello, però il livello arriva fino là, arriva il livello, visto che ha fatto un livello alto ha fatto, visto ha fatto, mentre voi stavo caricando metà blu intero fino là, nella mia vecchia Electrolux, ma era tantissima acqua, faceva i livelli super alti che arrivavano fino qua nella mia vecchia Electrolux, faceva il lavaggio più un livello super, caricava metà blu intero, caricava lo blu intero, visto ha fatto un livello è un po' alto il livello, visto quando l'accendo questo secondo risciacquo, primo volevo dire, questo è il primo risciacquo, questo è il primo risciacquo, questo come fa parte due risciacqui appena. Grazie in questa visione in questo video, ci rivediamo dopo.